Ciao Melaka, ciao Elisa, bacio, facemi vivere, ciao. Ciao Giovanni. Grazie. Prima luna, ragazzi, prima luna. Ma siete voi, deve essere bellissimi. Buongiorno, buongiorno. Allora, aspetta, proviamo l'uscita un attimo. Buongiorno, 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 buongiorno. Buongiorno, buongiorno. Buongiorno, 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 buongiorno. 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 voglio stare male, no ti spera di perdonare se è un bravo che a trattar via via grazie Sì Sì